Io faccio un bel Cattelan, me lo faccio tutto, fatti giù un Cattelan E' il giudice più bello di X Factor Sì, sei tu, lui però è il capo, lui è il capo ma tu sei più bello No È il ratone E va bello È finito il mietto però Era Sì, perché bisogna parlare solo in spagnolo questo anno? Questo anno? La pagina ufficiale è mia, sarà solo per i paesi del centro, sud America e per la Spagna quest'anno perché ho un particolare feeling con il suono di... E' una storia durata un po' così conno Vabbè io non dico niente che è meglio, va bene così Dietro, dai! Dietro, dai! Dai, andate tutti dietro! All'Hollywood Sì! Auguri Mario! Oh! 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 Oh!